A pagina 293 del nostro libro di testo si introducono le operazioni con monomi. Estremamente importante, prima di tutto, dire quanto segue. Definire un'operazione che ho indicato con questo simbolo, con qualsiasi simbolo, quindi in un insieme A, significa stabilire una legge che associa a due elementi x appartenenti ad A ed y appartenenti ad A un elemento x, operatore y, esso stesso appartenente ad A. D'accordo? Questa definizione l'avevamo data quando abbiamo costruito a seguito dei naturali l'insieme dei numeri interi e allo stesso modo abbiamo costruito anche l'insieme dei numeri razionali. Va bene? Facciamo un piccolo esempio. Cosa significa definire l'operazione sottrazione negli interi? Significa che se abbiamo un numero x appartenente all'insieme degli interi e un numero y appartenenti all'insieme degli interi, la loro sottrazione, x come minuendo, y come sottraendo, appartiene ancora, va bene, all'insieme degli interi. La sottrazione, d'accordo, è un'operazione estremamente pericolosa invece nell'insieme dei naturali. Va bene? Perché? Perché dati due numeri naturali non era detto che la loro sottrazione appartenesse ancora ai numeri naturali. Va bene? Quindi fermando questa definizione, fissando questa definizione, possiamo adesso andare a parlare delle operazioni con monomi. Partiamo dall'addizione e dalla sottrazione. Partiamo subito con un esempio, anzi con due esempi. Si parla di addizione e sottrazione nei monomi algebrica, un po' come avevo definito con gli interi. Va bene? Cosa significa questo? Andiamo a fare una sottrazione tra 2a alla seconda e 5a alla seconda. Con il concetto di addizione algebrica abbiamo che si esegue un'addizione tra 2 alla seconda e l'opposto di 5 alla seconda, cioè 2 alla seconda più meno 5 alla seconda, cioè l'opposto quindi di 5 alla seconda. Abbiamo possiamo quindi qua considerare un raccoglimento a fattore comune come proprietà, non so se vi ricordate, la proprietà inversa della proprietà distributiva che abbiamo studiato. Il fattore comune in questo caso è quello letterale, A alla seconda, va bene, e andiamo a eseguire l'addizione algebrica tra i coefficienti dei due monomi. 2 più l'opposto di 5, cioè meno 5, significa meno 3, e per la proprietà commutativa possiamo portare davanti il coefficiente, solitamente si mette sempre davanti il coefficiente e poi la parte letterale, ottenendo meno 3a alla seconda. Questa operazione non la potevamo fare se i monomi non sono simili, come in questo caso, perché 2a alla seconda e 5a hanno parti letterali che sono completamente diverse. Va bene? Quindi bisogna stare attenti che addizione e sottrazione algebrica tra monomi si fanno solamente se i monomi sono simili. Siamo a pagina 294, andiamo a leggere la regoletta. La somma algebrica di più due o più monomi simili è un monomio simile a quelli dati che ha per coefficiente che cosa? L'addizione algebrica appunto dei coefficienti. Vedete che meno 3a alla seconda è un monomio simile a 5a alla seconda e 2a alla seconda. Va bene? Non si può, scusate, addizionare, eseguire un'addizione algebrica tra due monomi che non sono simili tra loro. Facciamo un altro esempio, meno un mezzo x, y alla seconda, più 5 mezzi x, y alla seconda. Cosa si fa? Si va ad eseguire l'addizione algebrica tra i coefficienti, in questo caso sono coefficienti razionali, va bene? Stesso denominatore, meno 1 più 5 fa 4, 4 mezzi si semplifica, si riduce la frazione impropria ai minimi termini, otteniamo 2 x, y alla seconda. Quindi si ottiene un monomio simile dove per coefficiente si è eseguita l'addizione algebrica dei coefficienti. Quali sono le proprietà dell'addizione algebrica? Le proprietà sono la commutativa, l'associativa e
l'elemento neutro, va bene, che è lo 0, il monomio nullo in questo caso, va bene, il monomio nullo è l'elemento neutro dell'addizione algebrica, va bene? E fin qui ci siamo. Passiamo ora alla moltiplicazione. La moltiplicazione tra due o più monomi la si può concentrare in 3 operazioni. Va bene, questo, come dire, queste 3 operazioni le vedremo anche con l'elevamento a potenza di monomi e anche con la divisione tra monomi. Allora, quali sono queste 3 operazioni da fare? Quando moltiplichiamo tra loro due o più monomi, eseguiamo prima il prodotto dei segni dei monomi, poi eseguiamo il prodotto tra i valori assoluti dei coefficienti e per finire facciamo il prodotto delle parti letterali applicando la prima proprietà delle potenze. Facciamo quindi questo esempio: meno 4x alla seconda y z alla terza che moltiplica più 5 setti x alla terza z alla sesta, moltiplichiamo tra loro i coefficienti, va bene, i valori assoluti dei coefficienti preceduti dalla moltiplicazione del segno, meno per più meno, moltiplicazione dei coefficienti fa 10 terzi e applicando la prima proprietà delle potenze moltiplichiamo tra loro le parti letterali. X alla seconda per x alla terza fa x alla quinta, 2 più 3 fa 5, y moltiplicato y alla 0 ma non c'è, 1 più 0 fa 1, y alla 1, z alla terza per z alla sesta fa z alla nona. Difatti, il prodotto tra monomi, definizione a pagina 295, non è nient'altro che un monomio che ha per coefficiente il prodotto di coefficienti e per parte letterale il prodotto delle parti letterali, applicando in questo caso la prima proprietà delle potenze. Quali sono le proprietà della moltiplicazione tra monomi? Allora, dati 3 monomi M1, M2 ed M3, la moltiplicazione gode delle proprietà commutativa. M1 per M2 è uguale a M2 per M1. Gode anche della proprietà associativa. M1 che moltiplica il prodotto tra M2 e M3 è uguale al prodotto tra M1 e M2 moltiplicato M3. La moltiplicazione gode, importantissima questa proprietà, molto ma molto importante, anche delle proprietà distributive rispetto all'addizione algebrica. Il prodotto tra M1 e l'addizione algebrica di M2 e M3 è uguale all'addizione algebrica tra M1 per M2 e M1 per M3. Va bene? L'1 stavolta è l'elemento neutro della moltiplicazione tra monomi. Infatti, se moltiplichiamo un monomio per 1, va bene? Monomio unitario è uguale appunto ancora al monomio M1. Vale poi la legge del movimento del prodotto, altra legge molto importante: moltiplicare per 0 qualsiasi monomio si ottiene come risultato 0. Va bene? Passiamo ora, sempre a pagina 295, la potenza di un monomio. Anche qui la potenza, come dire, la suddividiamo in 3 sottooperazioni. Quindi eseguiamo la potenza del segno, la potenza del valore assoluto del coefficiente e la potenza della parte letterale, va bene? Applicando, in questo caso, la terza proprietà delle potenze. La definizione che abbiamo a pagina 295 è infatti la potenza di un monomio è un monomio che ha per coefficiente la potenza del coefficiente dato, per parte letterale la potenza della parte letterale. Quindi non abbiamo detto assolutamente nulla di più, nulla di meno. Guardiamo questi due esempi: meno un terzo a alla quarta, b, c alla seconda, tutto alla seconda. C'è un segno meno, al quadrato otteniamo più. Va bene? Quindi elevando un esponente pari si ottiene appunto un segno positivo. Un terzo alla seconda fa proprio un nono, e a alla quarta, alla seconda all'ottava, b alla 1 elevato alla seconda, b alla seconda, c alla seconda elevato alla seconda, 2 per 2, 4. Va bene? Meno un terzo, stavolta alla quarta, b, c alla seconda, tutto alla terza. Guardate, il coefficiente è negativo, ma stavolta l'esponente è dispari, quindi cosa succede? Otterremo ancora un segno negativo. Quindi un terzo alla terza fa un ventisettesimo, a alla quarta tutto alla terza fa la dodicesima, b alla terza fa appunto b alla terza e c alla seconda tutto alla terza fa appunto c alla sesta. D'accordo? Ora passiamo alla
divisione tra monomi. Importante, è una cancellata qui, così sfruttiamo quello che abbiamo già scritto sulla moltiplicazione. Va bene? Faremo poi un esempio dedicato. Le proprietà della divisione non saranno quelle della moltiplicazione. Difatti ci sarà la legge di un elemento del prodotto, ci sarà l'elemento neutro della divisione e cancelliamo quello che è sopra. Eccoci qua. E poi qua faremo alcuni esempi. Perfetto. Allora, la divisione tra monomi la possiamo anche qui suddividere in 3 sottooperazioni. Quindi la divisione dei segni, sempre quella regola dei segni, la divisione tra i valori assoluti dei coefficienti e la divisione tra le parti letterali, applicando quella che è la seconda proprietà delle potenze. Attenzione però, prima di fare esempi, dobbiamo parlare di divisibilità tra monomi, va bene? Perché dobbiamo parlare di divisibilità tra monomi? Perché se noi eseguiamo una divisione tra due monomi, dobbiamo ottenere come quoziente ancora un monomio. L'abbiamo detto qua, va bene? Definire un'operazione nell'insieme A significa stabilire una legge che associa a 2 elementi di A un elemento che appartiene ancora ad A. Quindi qua dobbiamo ottenere ancora un monomio, ma se pensate bene, se io vado a dividere nel caso più semplice x alla seconda diviso appunto x alla terza, qua cosa ottengo? Se apri la seconda proprietà delle potenze, ottengo x alla meno 1. Ottengo un monomio che ha come coefficiente 1 e come parte letterale una potenza con un esponente intero. E questo non è più un monomio. Va bene? Quindi si parla qui di divisibilità proprio perché? Perché gli esponenti delle parti letterali del monomio dividendo devono essere maggiori o uguali, e non il contrario come in questo caso, degli esponenti delle parti letterali del monomio divisore. Va bene? Quindi un monomio, pagina 296, è divisibile per un altro monomio, va bene? Quando in esso compaiono tutte le lettere del divisore con esponenti maggiori o uguali. Ok? Quindi guai se il divisore introduce nuove lettere rispetto al dividendo. Va bene? Quando è soddisfatto il criterio di divisibilità, possiamo quindi parlare di quoziente fra monomi, quindi dati 2 monomi, il secondo non nullo, mi raccomando, non possiamo dividere per 0, e il primo divisibile per il secondo, il loro quoziente è un monomio che ha come coefficiente il quoziente dei coefficienti e come parte letterale il quoziente delle parti letterali. Capite bene che qua abbiamo quindi 3 situazioni. Una situazione di divisibilità e 2 situazioni di non divisibilità. Va bene, le vediamo adesso tutte e 3. Cancelliamo qui questo semplice esempio e andiamo a fare questi 3 esempi. D'accordo? Allora, vogliamo dividere meno 25 mezzi x alla settima, y z alla terza, con 5 quarti
quindi più 5 quarti, x alla sesta, z alla terza. Cosa si può dire di questo? Cosa si può osservare? Si può osservare che nel dividendo compaiono tutte le lettere del divisore, compare x alla settima, compare y, compare z alla terza. Va bene? Applichiamo la seconda proprietà delle potenze e cosa otteniamo? Eseguiamo intanto perfetto, va bene, andiamo a dividere tra loro i coefficienti, d'accordo? Possiamo racchiudere questa operazione in un'operazione complessiva, eccola qua, e dividiamo tra loro le parti letterali. Cosa significa dividere tra loro i coefficienti? Significa andare a moltiplicare il primo per l'inverso del secondo se andiamo a semplificare cosa otteniamo? Otteniamo meno 10 e adesso vediamo la parte letterale. X alla settima diviso x alla sesta fa x alla 1, y alla 1 diviso y alla 0 fa y, z alla terza diviso z alla terza, con la seconda proprietà delle potenze, z alla 0. Quindi lo scriviamo z alla 0 perché è uguale a 1. Ecco quindi il risultato di questa divisione. Va bene? Meno 10xy. State ben attenti. Nelle operazioni di divisione si può incorrere potenzialmente in un errore che è molto ma molto frequente. Se noi avessimo scritto questa divisione direttamente come una moltiplicazione tra il dividendo per, attenzione, che cosa? L'inverso, va bene, del divisore con l'inverso del coefficiente, quindi 4 quinti, avremmo sì trovato lo stesso coefficiente, quindi meno 10, ma potremmo aver trovato una parte letterale diversa, x alla tredicesima, y, z alla sesta. Ecco, questo è appunto un errore assolutamente da non commettere. D'accordo? Quindi per eseguire correttamente una divisione dobbiamo proprio fare la divisione tra i segni, fare la divisione tra i coefficienti dei nostri monomi e fare la divisione delle parti letterali. Così facendo non c'è pericolo di andare a commettere un errore del genere. D'accordo? Quali sono le altre due situazioni di non divisibilità tra monomi? Le andiamo appunto a vedere. Scriviamo qui, possiamo scriverlo qua sopra.
Facciamo quindi due esempi di non divisibilità tra monomi. Meno 25 mezzi, x alla settima, y z alla terza, diviso, più 5 quarti, x alla sesta, y alla seconda, z alla terza. Cos'è cambiato rispetto al primo esempio? È cambiato che nel dividendo non tutte le potenze letterali hanno l'esponente maggiore o uguale rispetto a quelle del divisore. X alla settima e x alla sesta, ok? Corrispondono, quindi soddisfano questo criterio. Z alla terza soddisfano questo criterio, ma y alla seconda non soddisfano questo criterio. Qua abbiamo un risultato che non possiamo assolutamente accettare come monomio. Perché? Perché otteniamo meno 10 y alla meno 1. Questo non è un monomio. Questi due monomi non sono divisibili tra loro. Come un altro criterio di non divisibilità lo potevamo avere in questo caso, meno 25 mezzi, x alla settima, y, z alla terza, per 0. Impossibile. D'accordo? Non si può dividere per 0 un monomio. Va bene? Quali sono le proprietà della divisione? Le proprietà della divisione alla fine sono la proprietà invariantiva, un po' come d'accordo? La proprietà invariantiva, come abbiamo visto con i numeri interi, e anche con i razionali, si intende, va bene? Abbiamo la distributiva a sinistra rispetto alla lezione algebrica, cioè cosa abbiamo? Abbiamo che dati tre monomi M1, M2 e M3, se ne abbiamo M1 più M2 diviso M3, distributiva a sinistra, questo è uguale a M1 diviso M3 più M2 diviso M3. Va bene? Abbiamo infine la presenza del monomio unitario 1 come elemento neutro. M1 diviso 1 fa proprio ancora il monomio M1. Va bene?